anni del festival. Tre superstar per altrettante serate nel cinquantenario di Pescara Jazz. Nell'ultimo fine settimana della prima delle tre serate clou ha dominato il palco la grande signora del jazz Didi Bridgewater con il raffinato spettacolo dedicato agli chansonnier francesi Charles Trenet e Edith Piaf dal titolo Jeux des Amours, con un omaggio a Josephine Baker e alla Francia che considera la sua seconda patria. Dopo lo spettacolo, la star si è fermata con i fans per firmare le copie del suo ultimo CD, dedicando ad ognuno un affettuoso saluto ed una memorabile foto per il suo ritorno nella rassegna pescarese. Sabato è stata la volta del talentuoso Joshua Redman, che ha ipnotizzato il pubblico con il suo sax tenore nella formazione di un quartetto dagli Stati Uniti che sta riscuotendo successi in tutto il mondo con Still Dreaming. Sul palco con lui tre esponenti di spicco dell'attuale scena jazz, fantasiosi e innovativi: Ron Miles alla tromba, Scott Cole al contrabbasso e Dave King alla batteria. Domenica sera tantissimi giovani hanno atteso con ansia l'enfant prodige Jacob Collier in tour in Italia con il suo nuovo album. Il polistrumentista inglese ha alternato voce, piano, harmonizer, chitarre, basso, percussioni, tastiere con il suo terzetto. Contaminazione e sperimentazione, ma soprattutto un continuo dialogo vocale canoro con il pubblico in due ore di concerto dal ritmo incalzante. La sua proposta artistica combina jazz, folk, trip hop, gospel, soul, improvvisazione, musica elettronica e brasiliana. Dietro le quinte, prima delle interviste e delle foto di rito, ha provato un nuovo brano ispirato alla sua data pescarese e salutato il suo pubblico con gioia. Absolutely amazing. Absolutely love Pescara. It's such a good time. The people are incredible. The venue was beautiful. It's like a sort of circular room, and I ran around the edge of the people, which I really enjoyed doing.